Dopo 4 anni finisce l'era di Silvio Alessi. Le generali guidate da Marco Giacomelli hanno messo le mani sull'Acragas acquistando il 54% del pacchetto azionario del club biancazzurro. Stamani dinanzi al notaio Fanara è stato messo nero su bianco per una cifra che dovrebbe superare i 300.000 euro. Un passo importante e decisivo per costruire il gigante in Lega Pro. Un primo problema superato dallo staff dirigenziale biancazzurro che a questo punto punta anche a chiudere l'accordo per la vendita di un'altra fetta di torta, il 25% delle azioni a un'impresa brasiliana capeggiata da un siciliano, Bartolo, originario di Lercara Friddi. Quest'altra operazione dovrebbe chiudersi sotto la regia dell'avvocato Giovanni Castronovo, ex vicepresidente del club, nei prossimi giorni, comunque entro sabato 20 giugno, giorno in cui sarà l'assemblea dei soci in seconda convocazione a tirare le somme. L'impresa brasiliana che si occupa della vendita e acquisti dei cartellini di giovani calciatori, oltre a entrare nel CDA biancazzurro, concederà all'Acragas alcuni giocatori anche di categoria superiore nel caso in cui si volesse puntare a un torneo di vertice. Di certo c'è che nell'Acragas del futuro ci saranno diverse pedine straniere. Gli atleti non di casa nostra hanno un pregio, costano molto poco e rendono anche molto di più. Comunque la società di Via Petrarca provvederà ugualmente a tesserare 3-4 pedine di categoria per far lievitare il tasso tecnico della formazione. Tutto rimandato per il momento, prima di tutto bisognerà scegliere infatti il nuovo allenatore. Le possibilità che possa rimanere Feola sono davvero pochine, il trainer napoletano è stato dato vicino alla San Benedettese. Per quanto riguarda invece un primo rinforzo, potrebbe arrivare dal Palermo. Stiamo parlando del forte esterno di centrocampo e all'occorrenza può giocare anche davanti la porta a Curzio Vendivegna, che è stato capocannoniere all'ultimo torneo di Viareggio ed è di proprietà del Palermo di Zambarini. Può vantare con Iachini anche alcune presenze in Serie A.